Lo conoscono tutti il casatiello napoletano. Questo è il casatiello napoletano stracciato. Salve a tutti, benvenuti nella mia cucina. Oggi casatiello napoletano di Pasqua stracciato. Che cos'è il casatiello stracciato? È un casatiello fatto con l'impasto, all'interno dell'impasto già i salumi mescolati, stracciati all'interno. Ha un suo perché. Io lo preferisco al casatiello normale, in quanto i salumi vengono ben arruscati esternamente. A Napoli, quando sono ben cotti, si dicono arruscati e danno quel sapore particolare di quel profumo diverso dal casatiello normale arrotolato. Andiamo a fare questo impasto a mano, è facilissimo. Facciamo in un recipiente. Iniziamo con mettere tutta l'acqua nel recipiente. Andiamo a sbriciolare il lievito all'interno. All'interno mettiamo pepe, strutto, sale e zucchero e infine la farina. Possiamo aggiungere adesso la farina, tutta insieme. Mescoliamo fino ad ottenere un impasto. Il quantitativo di grasso, ossia in questo caso di strutto, è più ridotto in confronto alle altre ricette che ho fatto in altri miei video, perché quando andiamo ad impastare poi con i salumi e i formaggi comunque si va ad ingrassare l'impasto e riceve una quantità di grasso all'interno. Ottenuto un impasto lo possiamo mettere sul tavolo per lavorarlo. Lo andiamo a lavorare fin quando non sarà ben liscio e omogeneo. Più o meno durerà l'impasto 5-10 minuti. Allora, da questo impasto toglieremo 80 grammi di impasto per fare le strisce. Togliamo da parte 80 grammi di pasta e andiamo a fare le strisce sulle uova esternamente. L'impasto è diventato liscio, adesso lo andiamo a strappare, a stracciare, si dice in napoletano, inserendo i salumi all'interno. Allora, per i salumi e formaggi è tutto indicativo. Io ho elencato una serie di prodotti che ho messo nel casatiello. Voi potete mettere qualsiasi salumi e formaggi a vostro piacimento, basta che siano 500 grammi. Lasciate da parte una piccola quantità per fare la decorazione esterna come farò io nel video. Come vediamo, giustamente le uova all'interno non ci sono, che si andrebbero a mescolare esageratamente nell'impasto, diventerà l'impasto diciamo giallognolo e non va bene. Si mettono all'esterno e giustamente si cuociono in cottura insieme al casatiello. Lasciamo l'impasto un po' a riposare sul tavolo con un po' di farina e un cannavaccio. Facciamo riposare l'impasto così come sta, con il panno sopra, per circa un'oretta e mezza, 2 ore. Come vediamo l'impasto è pronto. Adesso prepariamo una teglia per casatiello, andiamo a cospargere di strutto una bella quantità, perché adesso ci saranno i salumi e formaggi che possono aderire sulla teglia e non si sformerà. Facciamo strutto abbondante. Preparata la teglia, vado a pulire un po' le mani di strutto vicino all'impasto. Facciamo un filoncino e inseriamo all'interno dello stampo. Adesso laviamo ben bene 4 uova e andiamo a fare la decorazione esterna. Se le uova veramente risultano sporche, potete lavare tranquillamente veramente con una retina e diventeranno ben pulite come queste. Quindi tagliamo i pezzi. Per ogni singolo uovo andiamo a fare una croce con gli impasti ottenuti.
e mettiamo sul casatiello. Esternamente possiamo mettere altri due salumi per farla diventare ancora più croccante esternamente. Adesso facciamo lievitare il casatiello fino all'orlo dello stampo. Potete anche mettere in forno con luce accesa, massimo a 25 gradi. Il casatiello è pronto, lo inforniamo alla temperatura di 190 gradi per circa 40-45 minuti. Quando ben freddo andiamo a sformare.